può succedere che soprattutto a caccia il nostro Harris si conci la coda come Connor in questo caso. Però adesso vi farò vedere come comunque si può aiutare la coda ad andare a posto. Ciao e benvenuto in questo nuovo video. Anche oggi tratteremo, anzi continueremo a trattare l'argomento della manutenzione e delle attenzioni e delle cure di cui la mia Poiana di Harris può aver bisogno o ha assolutamente bisogno. Oggi vedremo nel dettaglio come io mi occupo un po' del loro piumaggio. Nello specifico vedremo come mi occupo della coda, che è quella diciamo più soggetta a rovinarsi, quando magari durante una battuta di caccia cercando di catturare una preda, magari un coniglio soprattutto nei rovi, infilandosi nei rovi, può rovinarsi il piumaggio della coda o addirittura anche spezzarsi alcune penne. Sulla rottura della penna purtroppo io non faccio nulla, nel senso che aspetterò la muta successiva per la sostituzione di quella penna. Invece in merito al fatto che le penne si possano comunque rovinare e le loro setole si possano separare e quindi rovinarsi, ho visto un metodo che ho provato ed effettivamente funziona abbastanza bene. Ovviamente se la coda è molto rovinata non possiamo pretendere che con questo sistema torni nuova, ma comunque vedrò un sostanziale miglioramento. Un'altra cosa che ho notato in questi anni è che comunque i giovani nel primo anno della loro vita non hanno molta cura del piumaggio. Vedo raramente il giovane a sistemarsi le piume, a incerarsele, comunque a cercare di mantenerle in un buono stato. Questa cosa avviene naturalmente nel secondo anno di vita. Dal secondo anno di vita stanno molto più attenti alle piume e alle penne, e anche la cura che loro hanno è decisamente superiore. Ma le penne della coda si possono rovinare anche durante, per esempio, la fase dell'ammansimento di un giovane, in quanto non ancora tranquillo, non ancora fiducioso del tutto nei miei confronti. Può succedere che quando io entro in voliera oppure veda qualcosa agitandosi vada a strusciare la coda contro le pareti della voliera, oppure mangiando anche sul pavimento stesso della voliera. E quindi adesso voglio condividere con voi quello che io faccio per cercare di rendere la coda al meglio di quello che si può. Intanto, prima di tutto, prendiamo il nostro Connor che ha la coda rovinata, che nel frattempo si è fatto anche un po' un mezzo bagnetto, urla come un matto perché è giovane e poi perché lo sto tenendo basso di peso per evitare che vada in muta, perché purtroppo mi serve ancora per il lavoro. In questo caso lo metterò sul ceppo alto e poi capirete perché ho bisogno di una certa altezza per fare questo tipo di operazione. Ok, lascio Connor lì e vado a preparare quello che mi serve per cercare di sistemare la coda. Fondamentalmente ho bisogno di due cose: di una brocca abbastanza alta che permetta ovviamente di poter immergere tutta la lunghezza della coda, o comunque la maggior parte della coda, più della metà, e di una pentola nella quale metterò dell'acqua che poi metterò sul fuoco a scaldare. Allora, se avete un termometro da cucina, non un termometro a mercurio perché esploderebbe, se avete un termometro da cucina introducete il termometro e quando l'acqua è più o meno a 60 gradi, 65, direi che va molto bene. Se come nel mio caso non avete un termometro da cucina, ogni tanto immergete il dito stando attenti. Quando praticamente non riuscite più a tenere il dito ma non vi ustionate e quindi fate fatica a tenere il dito, che dopo proprio un secondo dovete toglierlo, la temperatura va bene. Se controllo comincia a essere abbastanza calda, però come vedete riesco ancora a tenere il dito per tanto tempo,
quindi vuol dire che la temperatura è ancora inferiore ai 60 gradi. Se doveste esagerare nello scaldarla fino a portarla a ebollizione e quindi l'acqua sarebbe a 100 gradi, nessun problema. Poi la vuotate un po' di acqua bollente nella brocca, aggiungete un po' di acqua fresca e tenete monitorata la situazione fino a che raggiungete una buona temperatura, ma che non sia ovviamente superiore ai 60-65 gradi. Dovremmo esserci, sono passati circa 4 minuti, riesco a tenere il dito ma non più come prima, riesco a tenerlo solo per qualche secondo, quindi direi che ci siamo quasi. Ok, aspetto ancora un attimo perché comunque nel vuotare l'acqua e intanto che faccio il tragitto per arrivare dal rapace comunque tenderà a raffreddarsi di suo. Ok, ci siamo, direi che andiamo bene e quindi spengo il fuoco, vado sopra il lavandino, occhio a non scottarvi, travaso tutta la mia acqua calda e vado. Eccoci arrivati da Connor, sperando che sia un po' più collaborativo del solito. E a questo punto cosa faccio? Lo tengo fermo per la coda, introduco dentro la coda. Come vedete ho introdotto dentro la coda, ok? Lui si ribella ma non perché scotti, ma semplicemente perché non vuole rimanere dove vuole. La lascio dentro qualche secondo e tolgo. Ok, abbiamo fatto. Perfetto, e adesso lascio che la coda si asciughi, lo lascio tranquillo e la lascio asciugare. Perfetto, tra un po' veniamo a controllare come sarà. Bene, ormai le penne della coda che abbiamo trattato con l'acqua calda si sono completamente asciugate. Sicuramente questo tipo di trattamento, se al primo tentativo non ho un risultato soddisfacente, posso ripeterlo anche 2-3 volte. A me è successo a code molto rovinate di ripetere il trattamento anche 3 volte, e quindi si può ripetere tranquillamente. Adesso abbiamo fatto un solo trattamento, sarebbe da fare anche il secondo perché la coda non è ovviamente tornata come potevamo sperare, però come potete vedere le setole, diciamo, che ai margini della coda prima erano totalmente aperte, si sono chiuse e comunque la coda ha preso un pochino di più la forma che aveva prima. Vediamo un attimo se mi concede di farvela vedere meglio. Vai Connor, fai bravo. Come vedete la coda è decisamente meglio di quello che era prima, molto meglio. Se adesso dovessi ripetere il trattamento il risultato migliorerebbe ancora esponenzialmente. Però... Come avete visto il risultato di questo trattamento con l'acqua calda è stato soddisfacente. Vi ricordo che io per ragioni di tempo non vi ho fatto vedere il secondo passaggio, che comunque sarebbe comunque identico al primo, ma se io avessi ripetuto il trattamento avrei avuto ancora un ulteriore miglioramento. Quindi posso fare il primo trattamento, aspetto che la coda si asciughi, guardo, vedo, valuto. Vedo che la coda non è ancora perfetta, faccio il secondo trattamento. Vi posso garantire che col secondo trattamento e per le code più rovinate anche il terzo, se necessario, veramente funziona e avete dei risultati veramente eccellenti. Ovviamente è un trattamento che non posso fare tutti i giorni perché comunque quando io vado ad immergere la coda nell'acqua calda, l'acqua calda cosa fa? Sgrassa e quindi va a togliere tutto diciamo il grasso e la cera soprattutto che il rapace si cosparge. Infatti poi non sono riuscito a filmarlo, ma Connor dopo questo trattamento si è messo a incerarsi la coda perché comunque l'acqua calda sgrassa e quindi poi il rapace sente il bisogno di ripristinare la coda, ma questo è un bene perché comunque poi lavorando la coda con il becco in modo naturale il miglioramento è stato ancora diciamo più marcato. Mi auguro che anche questo video
ti sia stato gradito, che ti possa essere di aiuto. Anzi, fammi sapere qua sotto nei commenti se provi questo metodo e che tipo di risultato ottieni. Ricordati di iscriverti al canale se ancora non l'hai fatto e di lasciare un like. Grazie e buona visione.